Torna, dopo lo stop imposto dalla pandemia, la tradizionale fiera dei vini di Corno di Rosazzo. 5 giorni tutti da vivere tra degustazioni, enoturismo, la mitica e unica grigliata come una volta e tanto divertimento. Il tutto all'aria aperta, di giorno e di notte, anche in caso di pioggia. Se sei un vero adoratore di Dio Bacco, a Corno devi andare perché chi beve solo acqua ha un segreto da nascondere. Fiera dei vini a Corno di Rosazzo, ingresso libero. Si è conclusa con i voti della giuria di qualità, dopo quella tecnica avvenuta venerdì scorso presso Vilanachini a Corno di Rosazzo, la selezione dei migliori vini bianchi che saranno premiati il prossimo 17 giugno alle 19 in occasione dell'inaugurazione della 59esima Fiera dei Vini. Sapremo quella sera che avrà vinto il prestigioso Cornium d'Oro come miglior friulano Giotto Cai, giunto alla 32esima edizione, e Cornium d'Oro come ribolla gialla quinta edizione. Per i vini premiati, oltre alla degustazione durante la fiera, verranno riproposti presso l'Osteria L'Orologio di Brazzano e il ristorante Quadrifoglio di Privano. Dunque si avvicina la 5 giorni cornese dal 17 al 21 giugno prossimi. La grande attesa cresce dopo lo stop imposto negli ultimi 2 anni dalla pandemia. Il luogo principale sarà l'Agorà della piazza di fronte al palazzo del municipio. Non solo vini bianchi e rossi messi in vendita dalle locali aziende partecipanti, ma fornitissimi chioschi con la tradizionale griglia cotta sulle braci, una delle ultime ancora operative nella nostra regione, e tanti eventi collaterali che riporteranno Corno di Rosazzo e i colli orientali del Friuli al centro del proscenio. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.